Anche quest'anno il Natale è arrivato, una magica notte in cui Dio è rinato. Il bimbo ogni anno si reca insieme all'amore, alle speranze, ai sogni e alla gioia nel cuore. Poi per qualcuno il suo ritorno tace, lo fa in quei cuori che non si danno pace, recano odio e anche rancore, preferiscono l'astio e non conoscono il calore. Arriva il Natale fra qualche malinconia, inevitabilmente si pensa che il tempo ha portato via, ricordi, sorrisi e tutti gli affetti riuniti, felici, scartando i pacchetti. Una lacrima calda scende sul viso, evapora e sale fino al paradiso. La colgono gli angeli, ci irrigano i fiori di tutte le armi che hanno bisogno di colori, i colori dell'amore e della purezza, per coloro che hanno vissuto invano, senza alcuna saggezza. Natale anche quest'oggi è arrivato, fra doni, cibo e un viavai esagerato. Tra luci parenti e fiocchi, il Natale rischia di sperdersi in mezzo ai balocchi. Resta spesso in un angolo sfavorito e stremato, cercare invano di ricordare il suo significato. Nessuno lo vede in fondo alla stanza, mentre tutti si tuffano nella prelibata pietanza. Fugge spesato allora il Natale, quando di colpo si arresta ad osservare. Osserva un bambino tutto contento, che ai regali dei suoi cari preferisce il loro tempo, quello che oggi viene spesso negato e che al denaro è sempre associato. Ricorda chi è, allora Natale, un bimbo felice da poter amare, che si scorda dei regali e si lascia abbracciare. Un fanciullo che spera in un domani migliore, che non si fa tingere dal nero del dolore. Il bambino divino dunque è rinato, fermatevi tutti a riprendere fiato. Pensate solo a donare amore, tempo, gentilezza e ad accogliere il Natale nel profondo del cuore.